Grazie di aver posato per me, amo tantissimo lo stile giungla Potere mega polli su di te Fai che ogni giorno sia molto speciale, sportati di più di quanto hai fatto prima, guadagnati il rispetto, l'amore e la stima, diventa una stella, si è eccezionale Sei stata brava polli, il tuo balletto è stato davvero divertente Sembrava quasi che non sapessi quello che stavi facendo Sì, ma la verità è che era tutto calcolato A quanto pare qualcuno ha bisogno di dormire Dai, non è ancora neanche buio Ho altri impegni Ecco, vedete, ora devo studiare Non puoi farlo nel fine settimana? Anche quello è iper mega super occupato E se andassi da Peanut nel suo locale con Shani e Lila ripasserei la lezione lì Vi prego Avete finito la partita, dobbiamo metterci sotto con lo studio Oh no Let's go, let's go Drop it Come on, polli Park it Let's go, let's go Drop it Come on, polli Park it Tiny power Seize the day Now go big And do it all again Aspie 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 We We